Non sono positivi i dati diffusi da Regione Lombardia circa il tema mianto. In un report appena rilasciato emerge che ci sono 213.483 siti con presenza da mianto segnalati da soggetti pubblici e privati alle diverse ATS e nel 2019 4.582 lavoratori sono stati esposti alla fibra killer. Dal 2000 al 2019 nel registro mesoteliomi della Lombardia sono pervenute 12.559 segnalazioni corrispondenti a 7.491 casi confermati e riferiti a soggetti residenti in Regione. A preoccupare è però anche un ulteriore dato. ASST Cremona è l'azienda sanitaria Lombarda che effettua più visite di sorveglianza di esposte all'amianto che si traduce in un alto numero di persone che ha contratto un tumore a seguito dell'esposizione a questa sostanza, un nuovo triste primato per un'area già fortemente compromessa sotto il profilo ambientale sanitario. Sappiamo bene come la provincia di Cremona, la città di Cremona sia al centro di un dibattito forte per quanto riguarda la situazione ambientale compromessa. I dati europei segnalano e testimoniano e certificano con report ben precisi come l'area sia ormai cronicamente inquinata, come la situazione di inquinamento di falde risulta sempre più preoccupante. La notizia degli sversamenti che ci sono stati nelle scorse settimane nelle campagne cremonese ne vengono a testimonianza, oltre alla situazione di inquinamento di molti altri zone di falda dove ci sono degli insediamenti industriali. E non ultimo la questione dell'inquinamento del suolo. Quindi all'interno di una situazione già complicata dal punto di vista ambientale, una città che vede comunque ancora la presenza per esempio di un inceneritore, oltre che i dati dello stato di salute che arrivano dall'ATS non ci lasciano sicuramente tranquilli. Molto resta da fare nel territorio cremonese. Il completamento dello studio epidemiologico, ma non bisogna fermarsi semplicemente ad una fotografia, bisogna capire che cosa fare per modificare le le politiche di sviluppo, di gestione del nostro territorio. Fino ad oggi purtroppo si è fatto troppo, troppo poco, se non nulla.